Ciao Networking friends, I want to wish you all a wonderful Christmas with your beloved ones full of happiness, hope and especially peace. Happy festive season towards a joyful new year full of good health. So sending you much love, stay well, enjoy your celebration and don't forget always action with the passion. Yeah! Ciao ciao a tutti i network e amici desideravo augurarvi un buon natale con i vostri cari pieno di tantissima felicità speranza ma soprattutto di tantissima pace e dunque felici festività verso un nuovo anno che possa essere ancora più ricco di buona salute. Un abbraccio a tutti, restiamo sempre in contatto, grazie sempre per il vostro supporto e non dimenticate always action! with the passion, yeah!